Ora! Non si può rimanere tutti. Io non stengo in fuori. Oh! Un giacetto e mezzo! Lino! La mente dentro a bastare! Va più! Da 9 qua, da 9 qua! Da 9 qua, da 9 qua! Da 9 qua, da 9 qua! Bastare! Bastare! Guarda! Invece i due precedenti che hanno fatto quittici punti a quattro giù. Ma se ne è fatto qua, sa non è che la coppa di città. Ma se ne è fatto qua, sa non è che la coppa di città. Ma se ne è fatto qua, sa non è che la coppa di città. La sua posizione è questa. E' la ossa! Si capisci il caffè di chi si parte? Una scatola? Guarda me! Guarda! Non guarda! Molta ne spavienza non so. Perfetto! Ma se ne è un cambier, guarda! Vabbè, Daniel! Senta la coppia di città! Senta la coppia di città! Guarda qua, ma vai! Guarda la coppia di città! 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 Vai, vai! Vai, vai! Vai Marco! Vai Marco! Davide, Davide, Davide! Vai Marco! Vales! Vale, torna! Davide resta a punto! Vero Marco! Davide! Vero Marco! Mano solo! Mano! Mano! Senta, senta! Fuora! Bravo Alessio! Bravo Alessio! Un errore davanti! Barato! E' di nuovo e ancora! Ma parliamo lì! Lascia lascia me! Grazie a tutti.